Giallo sì. Vi voleva presentare i suoi antenati. Scusi, ma questo qua chi è? Suo zio? Suo cugino? Sì, tutti sono miei antenati questi. Mio nipote, mio fratello, mio suocero, mio compagno, l'altro amico. Sono tutti i miei antenati praticamente. E come mai questa cosa? Scusa. L'unica differenza è che loro sono diversi intelligenti. E io invece purtroppo ho perso il pelo e l'intelligenza. Allora, volete sapere perché vi dico questo? Perché avendo vissuto tanti anni in Africa, una volta mi hanno portato un piccolo scimpanzé. Questo scimpanzé ha imparato quello che io in 6 anni avrei imparato in 100. Mi sono detto, allora, è più intelligente l'uomo o più intelligente lo scimpanzé? È molto più intelligente lo scimpanzé, perché può fare a meno di tutto il casino che noi ci siamo portati dietro. Ok, scusa un attimo, ma mi fai vedere quel disegno lì che è stupendo. Allora, questo disegno rappresenta un po' quello che vi stavo dicendo adesso. Questa donna... Masbaran, come si chiama? Masbarana. Masbarana, sì, esatto, ha 106 anni. Sì. Questa donna, adesso vi leggo un attimo brevemente la sua storia. Sì. Questa donna vive in un paese sperduto, l'indiana Matnanana, 106 anni, non ha una cucina, cuoce all'aperto sulle braccia e parla la lingua talugo, che è una lingua della zona. Si è sposata a 11 anni, è rimasta vedova a 22, ha perso 4 dei suoi 5 figli a causa del colera e dice in cucina ci vuole calma. Allora perché? Qual è il nostro problema? Che abbiamo perso la calma. Qual è il tuo motto? Qui ci vuole calma, bisogna avere calma, bisogna avere calma, che non c'è. Allora, quando eri in Africa mi dicevano, ma tu cosa fai in Africa? E io rispondevo, non faccio niente, non faccio un cazzo. Ma come non fai un cazzo? Allora, vado a prendere il pesce, cucino il pesce, vado a prendere l'acqua, bevo l'acqua, accendo il fuoco ed ero l'uomo più felice del mondo. Avevo tutto perché la natura mi dava tutto. Adesso perché l'uomo è infelice? Perché vuole tutto, ma la natura purtroppo glielo sta negando. Questa è la realtà. Vi saluto. Grazie mille, ciao bello.